La casa di Giulietta è un palazzo medievale di Verona situato vicino a Piazza delle Erbe. La tragedia di Romeo e Giulietta ha trovato a Verona dei riscontri e la fantasia mescolato leggenda e realtà, tanto che sono stati riconosciuti i vari luoghi in cui si sarebbe svolta la vicenda narrata da Shakespeare. Sono esistite effettivamente due famiglie di nome Montecchi e Capuleti. Il nome esatto è però Cappelletti. Dei Cappelletti si ha la conoscenza della loro presenza fino agli anni della permanenza di Dante a Verona, nella casa di Giulietta, dove la loro presenza è testimoniata dallo stemma del cappello sulla chiave di volta nell'arco di entrata del cortile della casa. I Montecchi e i Cappelletti vengono citati anche da Dante nella Divina Commedia e più precisamente nel Purgatorio, nel Sesto Canto. Il balcone, prima c'era la ringhiera di una casa popolare lì, è risultato dall'assemblaggio di resti marmore del XIV secolo che ancora nel 1920 giacevano al Museo di Castelvecchio come pietre da riempiegare secondo la moda architettonica del tempo. L'aspetto turistico della casa di Giulietta è che un turista che va in visita scrive una lettera a Giulietta su una parte del muro del palazzo, piena di altre dediche. Il sito è uno dei maggiori attrattori per i turisti che visitano Verona. Il 23 giugno del 2014 è stata collocata nel cortile della casa di Giulietta una copia della stata in bronzo dell'eroina della tragedia di Shakespeare. Si tratta della riproduzione eseguita a regola d'arte dell'originale compiuta nel 1969 dallo scultore Costantini e sistemato nel cortile nel 1972. Lo stato di conservazione della scultura di Costantini è raminato da decenni di contatti dei turisti e dei visitatori con la superficie in bronzo, specie il rito benaugurante di toccare il seno destro di Giulietta. La stata originale di Costantini è ora esposta nel leato all'interno della casa museo. Il piccolo foro rimasto aperto sul seno ricorda il servizio, reso per oltre 40 anni, dalla vecchia Giulietta agli innamorati di tutto il mondo. Buongiorno amore Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.